Signore e signori, signorine e belle, una bella donna, una cantante, un'attrice e soprattutto una napoletana, Angela Luce. Quando sarai con l'altra e la vedrai sorridere, ricordati di me che mi hai lasciato a piangere. Se sentirai dall'altra che t'ama da morire, ti prego amore credere che mai nessuno al mondo può amarti più di me. Cara amica mia, sono stata la sua donna, devi capire un uomo che solo egoismo ha in sé. Cara amica mia, lascialo andare, lui non ha cuore, vorrei con te, domani un'altra avrà, perciò morire fra le sue braccia che senso ha se lui non saprà mai volerti bene e aspetterai per giorni e giorni inutilmente una parola cara che non ti dirà mai la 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 Grazie. Brava Angela, brava. Angela, è una gioia averti qui con me. Grazie Peppino, grazie. Non solo perché sei una bella donna, ma soprattutto perché mi porti un soffio della mia città, Ah sì? che come tutti sanno è Napoli. Sai Angela, sono 4-5 mesi che io vivo a Milano. Povero Peppino. E sì, devo fare bim bum bam. Ti capisco, sai? Sì, no, ma no, io mi trovo benissimo a ti Milano, trovi però bene, sì? noto una certa differenza. Noi siamo diversi, napoletani e milanesi sono un po' diversi, bisogna ammettere, sono simpatici i napoletani e i Sì, milanesi. sì, è vero. Però sono diversi. Senti, Sì. io vorrei farti notare questa piccola differenza. Sì? Senti, tu che sei un'attrice, sei brava e... Grazie. Senti, perché non mi ricordi quello che succede nelle strade di Napoli? Perché dopo io ti faccio vedere quello che succede in Milano. Ah, sì? Vai, Subito? vai, fammele vedere. Uè, Pascalino bello, come stai? E creature stanno a bordo, tua moglie sta bene? Ah, bene, fa piacere. Senti, Pascalino, ma tu hai fatto una panza che non prendesci mai. Ma che è un tamburro? E tu mangi troppo spaghetti a vongole, Pascalino mio. Pascalino, dammi pare i numeri, io già gioco bangalotto, perché capite, che cassa mi viene di lato. Pascalino. Bene. Vedi, è tutto giusto. Vuoi notare? Ti faccio notare quello che succede nelle strade di Milano. Sì, dimmi. Aspetta. Nelle strade di Milano. Voilà, ragioniere. Per quella compravendita ci sono delle difficoltà. Roba de mat. Ma niente paura che pensi mi. E l'8% sull'IVA non ci scappa mica, eh? Parole de commerçante. Bravo, Peppino. Sono simpatici, noi diamo i numeri al bancolotto e loro invece capito, pensano agli affari. Sì. Senti Angelo, Dimmi. sai che cosa poi mi ricordo sempre? Io quando vado sugli autobus a Milano, mi ricordo sempre sugli autobus di Napoli. Senti, tu che sei un'attrice, una bella donna, eccetera. Ricordami quello che succede, dai, vai, ricordamelo, vai. Uè,
Uè, beh, state fermi che mano, Giovino, lo spazio ci sta. E ma che tu porta volta, ma insomma, cosa sei pazzi, che rattus? O fuoco Casanovo, signorino, è bello. Ah, autista, fermatevi qua, io sono arrivato, ma che mi importa a me che è un mezzo pubblico, scusate. Io sono arrivato, che sia a casa mia, che mi importa a me. Abbiate pazienza. Vuoi sapere invece che succede sugli autobus a Milano? Sì, mi interessa, dimmi. Aspetta. Siamo nell'autobus. Voilà, ragioniere! Per la compravendita mica ci sono delle difficoltà, eh! Ma niente paura, che pensi mi? E l'8% sull'IVA, non ci scappa mica, eh! Parole commerciali. Sei bravissimo. Senti, però, dobbiamo ammettere, è una città simpatica. Però io ti vedo Come triste. mi trovi? Come mi Ti trovi? trovo triste. Triste? Sì. Un po' bruttino di faccia, non brutto di bruttezza intendo dire, bruttezza nel senso lei, triste, ecco. Me l'aspettavo sta battuta. Senti,